Io sono il Ceruleo Tevere, fiume graditissimo al cielo. Qui è la mia grande dimora. Tra eccelse città esce la fonte. Queste sono le parole che il dio Tevere rivolge ad Enea, nell'Eneide di Virgilio. E noi seguiremo il corso di questo fiume leggendario che quando nasce è appena un ruscello. Qui nasce il fiume sacro ai destini di Roma, così recita la stela inaugurata nel 1934 sul monte Cumaiolo, a indicare la sorgente del fiume Tevere. E qui parte anche il nostro viaggio, che attraverserà quattro regioni italiane lungo tutto il corso del fiume. Passeremo infatti un piccolo tratto di Emilia-Romagna, di Toscana, fino all'Umbria e Lazio, dove arriveremo alla foce nel Mar Tirreno. L'acqua zampilla limpida e ghiacciata e riflette la natura circostante e la strada scivola sottile e tortuosa tra rilievi ghiaiosi e argillosi, le balze, che colorano tutto di un grigio argento surreale, alternato al marrone, al giallo e al rosso delle foglie che incorniciano l'asfalto. A pochi chilometri dalla partenza, si entra in Toscana e nella riserva naturale dell'Alta Valle del Tevere, a cui seguirà il Parco Fluviale del Tevere e la riserva naturale di Farfa. La strada si srotola in una campagna piacevolmente variegata, dove il Tevere scompare e riappare molte volte fino a gettarsi nella diga di Monte d'Oglio, per continuare poi la sua corsa passando vicino a borghi illustri come Anghiari, arroccata in salita. Il ritmo del viaggio segue quello della vita quotidiana della gente del posto e anche nei pressi di Monterchi si guida lentamente, assaporando i dettagli che cambiano chilometro dopo chilometro, fino a raggiungere Città di Castello nell'ora del crepuscolo, quando una leggera bruma avvolge le strade che come un reticolo convergono verso il centro storico. Per una sosta gastronomica ci si deve fermare al bar della cima di Boccaseriola, dopo un magnifico tratto di strada. Lorenzo, il titolare, affetta a mano il gustoso prosciutto crudo della zona e lo adagia su fette di pane senza sale, davvero fragrante. E il pranzo è servito. Il gioco di questo viaggio è un continuo pedinamento delle acque. Si perdono le tracce di un Tevere dispettoso che continua a zigzagare, superando ostacoli e impedimenti, tanto che in alcuni tratti vale la pena di lasciarsi guidare dall'istinto, cercando i punti in cui il fiume curva e scarta, scovando così ponti e angoli sconosciuti e poco battuti. Così facendo si incontrano deviazioni su sterrati leggeri dove anche una moto custom come la nostra Triumph America può inoltrarsi senza problemi. Nonostante attraversi quattro regioni, il Tevere è, nell'immaginario comune, il fiume di Roma. Man mano che si prosegue, i suoi argini si allargano e il panorama che si attraversa è sempre diverso. Questa è l'ultima tappa prima di incanalarsi nel flusso di veicoli che entrano nella capitale, che il Tevere attraversa lungo tutto l'abitato. Di ponte in ponte si raggiungono il Lido di Ostia e la foce del Tevere, che ci ha accompagnato per più di 400 km. Ed eccoci alla fine del Tevere, che dopo più di 400 km si unisce al Mar Tirreno all'altezza di Ostia. E proprio su questo litorale popoloso e vivace termina il nostro viaggio. Ciao!